Musica Musica Anche perché io ho visto quel passaggio dall'altra parte che secondo me io taglierei a sto punto Poi gli alberi lì? Cosa dici? Musica Siamo entrati in questo enorme parco Sì Che è anche tutto abbastanza bene, no? Troppo bene Troppo bene Saluta Joyce Saluta Joyce che oggi è tornata con noi in esplorazione, è un po' infreddolita Sì, ma io la tengo così al calduccio Tentiamo di fare redente il muro per non farci notare proprio tagliando in questo piazzale enorme Musica Sai amore? C'è ciuffo che sembri Woody, Woody Ecco il caffè Woodstock, ecco non mi ricorda, non mi veniva Se no mi metto il barretto Il parco è bellissimo Guarda che bello quel boschetto circolare Sì, c'è un laghetto in mezzo È probabile sai Probabilmente non hai detto una stupidata C'è l'etame, eh? No, l'etame Sì Stiamo camminando sull'etame Sono le talpe che hanno scavato i piedi Piccola Joy, stai comoda? Guarda che c'è una statua qua, vieni a vedere Chi è Marco Aurelio? E quello di gamba di legno Gambizzato Gambizzato Allora lo tagliamo di qua In mezzo ai protetti dagli alberi Mamma mia, senti che blocce Quanto fango Guarda che vialone Eh sì Certo che era un parco enorme Sì Ma perché il vialone era qui? E qua dietro non c'è un ingresso? Cioè questo mi sto chiedendo Magari si entrava di là E questo qua riusciva Conduceva alla statua dell'imperatore Sì ok Un vialone per la statua di Marco Aurelio Che bello, sì Sembra un panetto di cespuglio Una capanna Anche io inizio a sentire i piedi umidi adesso Quanti calzetti di risale abbiamo Eccoli, ecco lì un'altra signorina O un signorino Sì, qua una Ah? Ma è proprio gente nobile questa Eh, probabilmente Beh, intanto quello lì che c'ha l'uva addosso Sì E una cosa, una statua bucolica? Eh sì, certo Magari ride, guarda Con tutto quello che aveva bevuto Ride sì No, forse è meglio andare di là Sì Ecco, vedete si intravede Il pozzo Oh, c'è un pozzo È il pozzo È il famoso pozzo Eh, dopo Ma è piccolo Non può essere quello Però vediamo se è fondo Però, però Non se è profondo Sì, cazzi Davvero? Madonna Profondissimo Fammi vedere Oh, sarà un 7-8 metri Ecco Questa villa qua È una villa Di costruzione Fine 1500 Tra l'altro è costruita da un architetto Che era un allievo Allievo del palladio In realtà questa è veramente una tra le più belle Sì Purtroppo sì Non è ben tenuta Però bellissima Guarda Abbandonata Nel senso che Ovviamente non viene più utilizzata da anni Sì I soliti motivi Che sappiamo A dire il bello Il parco è abbastanza ben tenuto Probabilmente Per fare poi certe funzioni Certe feste Eccetera Non sappiamo ancora Se riusciamo Ecco qua A trovare un ingresso Bella E guarda che cammini che aveva Vero che è bella E tutte le facce Sopra le finestre anche Ok Ok Questo qua era un soldato Vedi Un soldato che aveva una sorta di Sì Probabilmente aveva un'arma Che non c'è più Questo aveva un arco La dama col bambino Sì con l'arco però aveva L'arco con le frecce Diana Diana E' la dea della caccia E' il pupo chi era? Non sono avvitate da dentro Comincio a preoccuparmi No Niente E dobbiamo fare la collinetta Secondo me Un'altra statua Che parco però Che posto favoloso Cos'è una cappelletta questa? Questa che cos'è? Non lo so Lo sai buio Sembrerebbe una cappella Attento dove metti i piedi Che non ci siano buchi Vedo vedo E' una sorta No E' una Una stanza vuota Una vasca Tipo Una vasca Eh forse era il pozzo Ma non c'era un buco Voglio vedere E come no? C'è il pozzo là? Il pozzo di San Patrizio? No E' il pozzo della Contessa Ma è chiuso però Che c'entra? È chiuso? Sì Sarà chiuso Non vedo niente Però Però sì Non riesco a vedere niente Sicuramente Non si va giù di qua Ma è quello lì il pozzo No No Per andare alla villa No Però secondo me Il famoso pozzo Con le lame Sì È proprio questo Però è stato chiuso Ma questo probabilmente È proprio È proprio lui E sopra cosa c'è? Scusa È chiuso E come si possono fare? Cumpola? Un battistero Sembra Il ragno che mi mangia Sì Che ti mangia Possiamo provare ancora Andare l'edito qua Chissà se riusciamo ad entrare Accidenti C'è una cimica in testa Aspetta Una cimica in testa Che scapellotto? Eh ma c'è una cimica in testa E fa fargli la cimica in testa Che scapellotto? Sei preoccupata All'Italia Secondo me Possiamo tentare qui A vedere che cosa c'è Porca la miseria No è che con Joyce Io sono un po' Un po' fregata No? Ho trovato un altro Percorso No? Sì Per raggiungere La facciata principale Della villa Siamo un po' in vista Qua c'è la strada Proprio che ci passa A fianco Propriamente Qual è la storia Di questa contessa? Questa contessa È stata lasciata Da suo grande amore Ed è entrata In un periodo di depressione Di crisi Di isolazione Suo fratello Giovanni Detto anche Gianni Per gli amici Le consigliò di venire A ritirarsi In questa villa Di campagna Che era proprietà Per la loro famiglia Sì Per cercare Di riprendersi Di trovare pace Di serenità Siamo alla sua dama Di compagnia La contessa L'ha presa in parola E ha iniziato A organizzare Anche delle feste In questa lussuosa villa Invitando anche Un sacco di persone Anche Si è fatta Dei nuovi amanti Dicono In paese Dicono che Prima di iniziare A dare queste feste Sontuose La contessa E la sua dama Di compagnia Fossi Fossero riccate Dal fabbero E gli avessero Commissionato Delle lame In acciaio Molto affilate La contessa Ha installato Queste lame Ha fatto installare Queste lame All'interno Di un pozzo Che crediamo Di avere individuato Ma non siamo sicuri Qui proprio Nella villa E la contessa Dopo che Si era concessa Ai suoi amanti Li faceva sparire Li buttava Nel pozzo Sembra che In questo pozzo Dove tra trocce e sofferenze Morivano probabilmente Proprio Una sorta Appunto Di vendetta Nel confronto Del genere maschile Che così L'aveva fatta Soffrire Ma cosa succede Abbandonandola Quel po' di scena Uno Il meno fesso Degli altri Più sgamato Di tutti Che non si è fatto Abbindolare Della bellezza Della contessa Ha giocato D'anticipo Ha giocato D'anticipo Amorstù A vita mia Ha fatto fuori La contessa E la dama Un giorno All'altro Le due Scomparse Scomparse E si dice Che da allora Questo spirito Della contessa Continui A deccheggiare Dalle stanze Del resto C'è dietro Abbiamo guardato Dappertutto E abbiamo trovato Tutto chiuso Piena di statua Anche qua Mamma mia Guarda che roba Accidenti Non so se È proprio bella È A considerarsi È proprio Proprio bella Bellissima Oh Si stampa Vediamo se è aperto Dubito Mi sa che non avremo fortuna Eh? Che dici? Dobbiamo andare davanti Guarda che bello Però l'ingresso Piccolo Chiusissima Dai Ma non è che provare Se vuoi ci proviamo Questo qua è il canzello Del ponte elevatoio Negativo Capo Ok Salutiamo la contessa E le sue lame Pilot mission Niente La prima è andata così Ma non ci È andata male Non ci perdiamo D'animo Eh già Devi portarci fortuna E tu mi raccomando Si adesso Adesso si impegna Ciao Alla prossima Ciao Ciao Oggi siamo qui in Transilvania Oddio Non so se l'ingresso è giusto Questo sì Eh sì Io provo ad entrare di qua Ecco Ok Guarda Joyce Ma si lo protetta C'è una persona su? C'è una persona su? Ma è mobile Se sembra una persona Ma ti giuro Sembra una persona Bella Questa è una villa Del 1700 Fine 1700 È lucchettato È lucchettata Sì La porta d'ingresso È lucchettata Dobbiamo trovare Un altro modo Ma chissà che cosa Si sono inventati Per entrare È un salto Nel vuoto Un po' complicato Vai vai Guarda che imponente È cara Sì Bella C'è lucchetto anche qua Meraviglia E proviamo da quel buco Che c'è là Adesso voglio dare È l'unico Ma sicuramente Eh sì Sono inchiodate Sopra e sotto Ecco Lo vedo Il cavaliere San Giorgio È bella Eh Ma Stai ci prova Ma Non è facilissimo No Non facciamoci male Dai Ma cos'è sta roba qua Che tutti i cani Nell'universo Li lanciamo Beh se dobbiamo farci male Porca miseria Guarda lì Guarda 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 Cos'hanno Cos'hanno Perché sono così incavolati Ma che tutti i cani sono incavolati Non ci possono Sì Giucelli È bello alto per me L'unica cosa È che poi mi devi spingere col culo Non lo so Cioè è tanto alto per me Quello scalino lì No Ti capito Cosa intendo È bello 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 Teniamo le nostre ginocchia I femmori Soprattutto la nostra litta Soprattutto la nostra litta Soprattutto la nostra litta Sì Rischiamo di Di farci male Quindi ciao buco Ciao buco Ciao cavaliere Ciao E lei Quella persona che ci guardava la sub È il fantasma che è rimasto bloccato Dentro Non riesce più ad uscire Adesso vediamo se c'è ancora Ah sì ok Magari se non c'è No Se sei in tre Ce la fai abbastanza Poi anche senza un cane Direi in saccoccio Sì Sì Va bene Vabbè Eccoci Lippel Cosa fai? La mia vita è mezza ora Ma è sì Ha sentito Ha sentito Qualcosa a muoversi In questo boschetto Guardala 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 È come un lemore È lo stambecco È come un lemore Sai È lo stambecco Scusa eh Non si può fare una situazione così È questa pancia rosa È questa pancia rosa Di chi è questa pancia rosa? Mia È tutto mio Seduta Guarda ci ridono Scusa di qua Di qua Di qua Di qua Ecco Cioè sembrava però per me è alto Guarda quante api Sì Sono tante api Sì Ancora viene a passare di qua E adesso È dritto Madonna Ha cementato Ha cementato E che ci sarà mai? Niente È veramente tanto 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 pericoloso qua in Andrei Perché quella faccia? Perché è tanto pericoloso il tetto Guarda E la Madonna Sì Era carina Io non entrerei Questo cade da un secondo all'altro La fatta Vabbè Niente Fai l'admission Dai La prossima La prossima Non ci demoralizziamo La prossima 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 La prossima